Eccoci tornati ragazzi, riprendiamo Max Payne 2 Oggi uno dopo l'altro proprio Parliamo... no, niente Andiamo direttamente, siamo in un sogno Raga, sono io, no 6 mg di speranza Si stava infartando Jim Bravura Questo sogno non me lo ricordavo Questa non dovevo prendere nulla Aspetta Ok, è morto Jim Fammi vedere qua che ci sono io dietro Polizia, getta la pistola Cosa hai intenzione di fare amico? Siamo tutti colpevoli Ragazzi, si è appena preso... Oh! Si è appena preso una pallottola in testa da... Da Flood Siamo un attimino scossi Non ci stiamo capendo un cazzo The Flash of Fallen Angels Muori raga, uccidiamo tutti Non ci interessa nulla Andiamo... Dov'è Max? Ok, andiamo a uccidere anche a lui Minors are more fun than television Ma non uccidermi! Qua? Non dimmi che è un labirinto, eh Ragazzi, non la finiamo più Oddio, guardate il cielo Il cielo Una striscia di sangue Verso l'infinite oltre Oh, cazzo Vlad, dove? Qui V for blood Eh, mi sa, guardate Raga, altro che è Valkyria Mi sa che era Vlad Aspetta Saremo una coppia brillante Io sarò il re E tu potresti essere La mia regina Sì raga Sembra un bel labirinto E adesso Sarà difficile Trovare la via Giusta Aspetta però Eccola Ma Non ci posso credere Sarà un vetro? Ragazzi Sto scoprendo cose nuove Giuro Questo pezzo non me li ricordo Questo Assolutamente Proprio Non ne avevo La più palita idea Cazzolina Adesso Forse prima ero qua Sì Secondo voi Se salto Vedo un attimino Dove va a finire No Faccio il vetro Quindi Continuiamo Da questa parte Vediamo un attimino Boh Andiamo dritti Non lo so No Mi sa che non è macola questa Allora Siamo venuti Da sinistra Quindi Andiamo qua Comunque erano davvero difficili Max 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 È ora di svegliarsi Max Riprenditi Dai che c'hai Mona che ti sta chiamando Eccola Non sarebbe servito Il proiettile nella mia testa Mi avrebbe portato da te Però Vlad Comunque Non ha una Grandissima mira Max Coraggio È ora di svegliarsi Era bellissima La odiavo Per come mi faceva sentire Ora che ero con lei Reluttante Ad ascoltare le sue risposte La vita ammazzata Stai bene Vlad stava andando Alla villa di Wooden Non fare lo stupido Non sei in grado Di andare da nessuna parte Morirai Non mi interessa Questa non è la tua guerra Max Stanne fuori Te lo chiedo per favore Non meritavo Di cavarmela con così poco Non esistono Lieto fin Tu verrai con me Era troppo tardi Non potevo fidarmi di lei Non prima di averci visto chiaro Quindi finita anche questo Ah è velocissimo Capitolo 7 L'amore uccide Vlad aveva ragione Non c'era scelta Niente Una linea dritta L'illusione arriva in seguito Quando ti chiedi Perché io E se magari Quando ti guardi alle spalle Vedi dei rami Come un boss Hai sfrondato Un fulmine biforcuto Se avessi fatto Una scelta diversa Non saresti lo stesso Tu sarebbe qualcun altro A guardarsi indietro E a porsi domande Di tutt'altro tipo Stiamo arrivando Alla parte finale La villa Adesso ragazzi Chi siamo Cazzo Inizia lo spettacolo Scenderò per prima Tu coprimi Ci siamo No ma Vabbè Non si è rotta Manco le gambe Minchia Sono 5 metri Di altezza Ragazzi Notiamo il prossimo episodio Un saluto Ciao Ciao